Holiday, a lei che è stato spesso in Italia, posso fare una domanda in italiano? No. Malevosamente, io non parlo italiano. Voi vogliate posare la questione in francese? Per favore, per favore. È geloso del successo di sua moglie? Non posso essere geloso del successo di mia moglie perché io amo mia moglie. Quando lei ha un successo, per esempio, è come se fossi io ad avere un successo. E lo stesso è per me. Esiste per lei una formula per avere successo? Io non credo che ci siano delle formule, perché se ce ne fossero sarebbero subito seguite e copiate. Penso che la sola formula che ci possa essere sia di avere soprattutto della fortuna all'inizio, evidentemente, e poi avere anche una certa base professionale e amare la gente in generale. Amare il proprio pubblico e amare ciò che si sta facendo. Perché se ci fosse una formula tutti sarebbero delle Elizabeth Taylor o dei Richard Burton. Holiday, perché le piace tanto la moto? Perché la moto è una forma di evasione per me. Ma la motocicletta rappresenta anche per Johnny Holiday e per tanti altri ragazzi d'oggi un'affermazione di onnipotenza narcisistica. Quando il cantante, andando per esempio a teatro, la parcheggia in punti cruciali di Parigi, intorno alla splendida moto, come ad un cavallo di Troia, si forma un capannello per tutto il tempo dell'attesa. È difficile per una donna vivere con un idolo? Io non considero mio marito un idolo. Personalmente lo considero un artista. Voi pensate di essere una coppia moderna? Non lo so, ma in ogni modo spero di identificarmi in tutti i giovani della mia età. Non so che importanza abbia definirsi moderni o meno. Penso che l'importante sia sentirsi bene nella propria pelle e vivere la vita che desideriamo vivere. Non è importante per me sapere se si è moderni. La cosa più importante è di riuscire ad essere felici, credo. La musica leggera è un rito di iniziazione tipico della pubertà, ma siccome nemmeno le persone adulte hanno mai del tutto superato la pubertà, la canzone rappresenta anche per i maturi un'emozione, e sia pure effimera,